canale 252. Va ora in onda Zoom, il drive time in mezzo ai fatti con Antonino Danna. A te la linea. Grazie caro Lorenz, cara Castellana Sveva, amiche e amici miei, ma non dall'avventura, con un po' di nostalgia. Buonasera, siete sulle magiche onde di Radio Libertà. Questo è Zoom, il drive time in mezzo ai fatti. Io sono Antonino Danna e questa è la puntata numero 917 di oggi, giovedì 16 di gennaio dell'anno del Signore 2025. Cominciamo subito la nostra trasmissione. Avete ascoltato il disco Start,
Fats and Small Turnaround 1999, un pezzo di marzo 1999, mentre eravamo fuori onda i miei registi ironizzavano sulla mia vecchiaia, signore e signori. Io dovevo ancora compiere 19 anni quando questo pezzo usciva, lo ballavo al Propaganda in quel di via Castelbarco a Milano e per giunta, già che ci siamo, lo vedevo anche su MTV, altro che roba. C'è gente sulla quarantina e passa che a quello che io ho appena detto ha avuto una botta di nostalgia. Se lo siete, 340-670-9659 per le vostre zappe, oppure il telefono 0292947222 quando lo dirò io. Orbene, cominciamo subito la nostra trasmissione. Vi ricordo, date il sangue, in ospedale serve sempre, salverete vite umane. Chi salva una vita umana salva il mondo intero. Secondo appello, andate su radiolibertà.net. Fesso chi non lo legge, perché radiolibertà.net è diventato un bellissimo giornale online. Quindi vi perdete, se non andate a leggerlo, vi perdete i liberamente del direttore responsabile Giovanni Sallusti, gli autodafè di Giulio Cainarca, la rassegna stampa di Semivarin, le videopillole, gli articoli e molta altra bella roba croccante e interessante. Per cui radiolibertà.net e potete soddisfare la vostra sete informativa, oltre ovviamente ad ascoltarci qui con il DAB, il canale 252, l'app, Twitch, YouTube, noccioline, caramelle, telescopiche e così via. Orbene, allora, noi iniziamo la nostra trasmissione, sono le 18 minuti e 19 secondi e c'è lui, implacabile come sempre, Pierluigi Magnaschi, il direttore di Italia Oggi, con Diritto e Rovescio. Vai! Trump esordisce il suo mandato di presidente degli Stati Uniti con un evento clamoroso, cioè la tregua di 42 giorni nella guerra fra Israele ed Hamas. Non è ancora la pace, ma è molto meglio di niente. Da questa complessa e tutt'altro che conclusa vicenda una cosa comunque è certa. Hamas esce sconfitto duramente. Ha accettato infatti la tregua solo perché è stato inesorabilmente battuto dall'esercito israeliano a casa sua, cioè nella striscia di Gaza. Ma Hamas si è arreso soprattutto perché Israele è riuscito anche a isolare Teheran, distruggendone le difese antiaeree in risposta ai suoi missili sparati contro Gerusalemme. La sconfitta di Assad in Siria ha inoltre eliminato l'imponente corridoio di armi iraniane verso Hezbollah, cioè la potente formazione terroristica basata in Libano, dove il nuovo governo democratico costituito recentemente ha dichiarato finalmente con coraggio la fine del partito di Dio che aveva sinora colonizzato il paese dei cedri. Orbene, come sempre, preciso e puntuale, il direttore di Italia Oggi e grande maestro di giornalismo Pierluigi Magnaschi con il suo Diritto e Rovescio che tutte le sere ci fa compagnia. Orbene, si sono fatte le ore 18 e 20 minuti, nel mentre, a proposito, visto che lui introduceva il tema, visto che lui mi ha passato la palla, io ti rimporta, vi diamo gli ultimi aggiornamenti anche attraverso le agenzie a proposito del cessate il fuoco, dell'accordo di cessate il fuoco tra Israele e Hamas. L'ANSA, domani riunione del governo israeliano per l'accordo, ostacoli superati, si va verso l'ok. Il gruppo armato, bombe sul luogo dove c'è un ostaggio. Gli Stati Uniti d'America, ci aspettiamo che l'accordo parta domenica. L'Unione Europea, fatti, non parole. In particolare, se diamo un'occhiata appunto agli ultimi aggiornamenti, abbiamo Anthony Blinken, il segretario di Stato uscente, che nella sua ultima conferenza stampa al Dipartimento di Stato ha dichiarato: ci aspettiamo che l'accordo Gaza parta domenica. Scrive l'ANSA, il segretario è stato interrotto da un manifestante che ha accusato l'amministrazione Biden di genocidio a Gaza. A proposito delle accuse di Hamas, sempre l'ANSA, dopo aver accettato la tregua la scorsa notte, Israele ha preso di mira un luogo a Gaza dove è tenuta in ostaggio una donna. Lo ha detto un portavoce dell'ala armata di Hamas, secondo quanto riportato da Sky News.
Dopo aver annunciato l'accordo, l'esercito nemico ha preso di mira un luogo in cui si trovava una delle prigioniere della prima fase dell'accordo previsto, ha precisato Abu Obeida delle brigate Al-Qassam in una dichiarazione che sembra suggerire che Israele abbia usato un attacco aereo. Qualsiasi aggressione e bombardamento in questa fase potrebbe trasformare la libertà di un prigioniero in tragedia, ha aggiunto. Abbiamo poi diciamo così, abbiamo poi altre informazioni che arrivano dalla BBC, andiamo a dare un'occhiata. Parla un portavoce di Hamas, Bassem Naim, che parlando al programma NewsHour, che è uno dei programmi di punta della BBC World Service, che è quella che un tempo si chiamava Radio Londra, per capirci, Bassem Naim, il capo delle relazioni politiche internazionali di Hamas, dichiara: siamo pienamente impegnati a rispettare l'accordo. Questo è l'accordo di maggio 2024 che abbiamo accettato e che a quel tempo è stato rigettato da Netanyahu e dal suo governo. Inoltre Bassem Naim ha anche criticato i problemi che il primo ministro israeliano ha creato creando del ritardo e ritardando appunto la firma del cessate il fuoco, dichiarando che Netanyahu sta provando a sabotare questa atmosfera positiva. A proposito del futuro di Hamas a Gaza, Naim ha detto che il gruppo è pronto a tenere delle elezioni nel territorio. È incalzato sul fatto se Hamas potrebbe accettare o meno i risultati di un'elezione in grado di bocciarli, ha dichiarato: siamo parte del popolo palestinese, siamo pronti a dare al popolo la scelta di scegliere, la possibilità di scegliere la loro leadership. Ancora sempre la BBC fa un'intervista a Carmel Gatt, o meglio alla cugina di Carmel Gatt. Carmel Gatt è uno degli ostaggi che è stato rapito il 7 ottobre del 2023 e poi ucciso da Hamas, secondo quanto Israele è stato in grado di appurare nel mese di settembre, e appunto sua cugina Gil Dickman dice alla BBC che l'accordo di cessate il fuoco è dolce amaro. Dickman è molto felice per il fatto che le altre famiglie degli ostaggi possano godere del ritorno dei loro cari, ed è una sensazione che lei condivide come se fosse la propria, come se tornasse appunto il povero cugino Carmel, ma la rabbia è nel fatto che la prima versione di questo accordo era stata presentata dal presidente americano Joe Biden nel mese di maggio, dicendo critico completamente il mio governo per il fatto di non aver voluto implementare quell'accordo. Hamas e Israele si sono accusati vicendevolmente per i ritardi nella firma del cessate il fuoco. Questa giovane donna, Gil Dickman, appunto ritiene che qui si tratti dell'effetto Trump che ha portato appunto alla firma dell'accordo, il fatto che il giorno 20, tra 4 giorni, Trump si insedierà alla Casa Bianca. Inoltre Gil Dickman si dice abbastanza perplessa rispetto al fatto che il primo step di questo accordo rilascerà soltanto 33 ostaggi. I negoziati per il secondo step, che dovrebbero garantire la libertà per tutti gli altri restanti ostaggi ancora in vita, cominceranno il 16° giorno del cessate il fuoco, cosa che per lei è troppo tardi. In quanto parente di un ostaggio assassinato in prigionia per il fatto che un accordo non è arrivato al momento giusto, dobbiamo assicurarci e meritiamo di sapere che nessun altro ostaggio verrà ucciso per questo motivo, dice ancora. Quindi, come vedete, sì, d'accordo, cessate il fuoco, ma non è una cosa facile da portare a casa, non è una cosa, come potremmo dire, non è una cosa così lineare come sembra, per cui ancora c'è molto da vedere, e soprattutto dobbiamo aspettare domenica, anche perché all'interno del governo israeliano, tra l'altro, ci sono
dei problemi. Per esempio, c'è questo partito di estrema destra, i sionisti religiosi, che sono questo gruppo all'interno del Parlamento israeliano, alla Knesset, e loro stanno attivamente discutendo se lasciare la coalizione di governo a seguito dell'accordo di cessate il fuoco. Parlando sempre al programma NewsHour, sempre del BBC World Service, Ohad Tal, che è il presidente di questo gruppo parlamentare, ha dichiarato: stiamo discutendo di abbandonare il governo tra di noi. Ovviamente voteremo contro l'accordo. Inoltre Ohad Tal aggiunge che il suo partito, perché possa continuare a restare nel governo, naturalmente deve ricevere delle garanzie sul fatto che, una volta superato il primo step dell'accordo e soprattutto il primo step del cessate il fuoco, Israele continuerà a combattere per assicurarsi di rimuovere Hamas dal governo della striscia di Gaza. Noi promettiamo una cosa molto semplice: riportare a casa gli ostaggi e cancellare dalla faccia della terra Hamas. Bezalel Smotrich, che è il ministro delle finanze ed è il leader appunto del partito sionismo religioso, ha suggerito che il partito potrebbe anche tirare fuori una sorta di ultimatum dopo l'annuncio dell'accordo, e ha detto che tornare a riprendere i combattimenti era una condizione già posta in passato in maniera molto chiara a Netanyahu, perché questo gruppo politico, questo partito sionismo religioso appunto, restasse al governo. Quindi, come vedete, la situazione è abbastanza delicata, anche perché mentre l'estrema destra dice: guardate che se completato il primo passo dell'accordo di cessate il fuoco noi ci fermiamo, allora ce ne andiamo dal governo e lo facciamo cadere, c'è invece un ex vice ministro degli esteri israeliano, anche lui sentito dalla BBC, stavolta nel programma World at One di Radio 4, Yossi Beilin, ha detto che non c'è alcun dubbio, secondo lui, che si firmerà questo accordo di cessate il fuoco, per cui questo ritardo che c'è per ora nella firma del documento non lo preoccupa, e dice che l'opposizione e altri nel governo israeliano appoggeranno l'accordo di cessate il fuoco e non c'è bisogno dell'appoggio diciamo di quelli che all'interno del governo si dichiarano contrari adesso, quindi non c'è bisogno dei sionisti di estrema destra. Non è una crisi seria, non all'interno di Israele, non all'interno del governo di coalizione. Ahmed Youssef, che invece è una voce politicamente influente all'interno di Hamas, dice che quello che sta accadendo è politica interna su entrambi i lati ed è semplicemente questione di tempo prima che sia Israele che Hamas dichiarino che l'accordo soddisfa entrambi. Parlando da un campo di profughi in quel di Gaza, dice che tutte le parti dovrebbero vivere insieme in pace nella stessa terra. Abbiamo una zappa che è arrivata al 340-670-9659. Le parole dei palestinesi valgano come le scorregge: se apri la finestra volano nel vento. Una uscita, diciamo, forse non molto rispettosa delle maniere di Monsignor Della Casa, ma che certo denotano in questo ascoltatore o in questa ascoltatrice, non si firma, un'evidente sfiducia nei confronti della tenuta di questo accordo di cessate il fuoco. Vedremo anche questo. Sono le 18:30, pausa per noi, poi abbiamo Epos, torna la nostra Gabriella Ronza come ogni giovedì. La comunità di destino è uno strumento per lottare contro il razzismo, quindi tema introdotto anche dall'Epica, e poi c'è lui, perché niente resterà impunito, Carlo Cambi con l'ufficio Cambi. A tra poco. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. Salve a tutti e bentrovati sul mio canale. Sono Gabriella Ronza e oggi vi parlerò della comunità di destino e di come questo concetto si collega a quello terribile del razzismo. Innanzitutto vorrei scusarmi con chi segue assiduamente i miei video. Fin dall'inizio ho promesso un video a settimana
ma mi sono accorta che sia per l'impegno nell'approfondimento che questi video meritano e sia per i miei impegni personali, credo che questa cadenza settimanale non sia più fattibile. Cercherò tuttavia di essere quantomeno costante. Negli ultimi giorni mi è capitato di leggere un libro molto interessante per il mestiere che faccio, cioè quello di insegnante. È un libro che si interessa infatti a una riforma dell'insegnamento, ma anche e soprattutto del pensiero. Sicuramente l'argomento insegnamento non è un argomento che voglio portare su questo canale e quindi potreste chiedervi come mai faccio una premessa del genere. Faccio questa premessa perché nel libro ci sono molti concetti interessanti che vanno al di là della riforma dell'insegnamento in sé e appunto si focalizzano su una certa riforma del pensiero. Il libro è scritto dal filosofo e sociologo francese Edgar Morin. Io sono stata particolarmente colpita dall'ipotesi che Morin fa della genesi dello sviluppo del razzismo, partendo dal concetto di comunità di destino. L'espressione comunità di destino è stata utilizzata per la prima volta dal politico Otto von Bauer, politico vissuto tra la fine dell'Ottocento e l'inizio del Novecento. La comunità sarebbe di carattere storico e culturale. Condivide dunque lo stesso destino. Tale destino è commemorato, memorizzato e trasmesso di generazione in generazione attraverso varie modalità: canti, balli tradizionali, poesie, letteratura e soprattutto la scuola. Nella scuola in particolare si integra il passato nazionale nello spirito dei ragazzi, i quali, grazie agli studi scolastici, rivivono lutti, vittorie, sofferenze, glorie dei loro avi. L'identificazione del passato con se stesso rende presente la comunità di destino. Ora, perché tutto questo converge nella mitologia, argomento cardine di questo canale? E cosa c'entra questo con il razzismo? Perché la comunità di destino è tanto più profonda quanto suggellata da una fraternità mitologica. Lo Stato-nazione è madre patria, ha quindi in sé sia il concetto del maschile che il concetto del femminile, cioè contiene nel suo femminile il maschile della paternità. È come se fosse trasferito in scala nazionale lo stesso schema di ruoli presenti nel nucleo familiare tra i singoli individui. La nazione è il principio femminile che porta con sé le qualità della terra madre e suscita nei momenti comunitari lo stesso sentimento d'amore che si potrebbe provare per una madre. Lo Stato, da parte sua, è il principio maschile e paterno, quindi porta con sé l'autorità tipica del padre patriarca. La mitologia matripatriottica suscita una specie di religione della nazione, con tutti i suoi riti e i suoi simboli, come l'inno, la bandiera, i monumenti ai caduti e così via. Il vero culto di adorazione nei confronti della madre patria, che comporta un grandissimo senso d'amore e, come ogni senso d'amore religioso, spesso fanatismo. La relazione matripatriottica dello Stato-nazione porta a una fratellanza mitologica tra i componenti di quello Stato-nazione che si sentono figli della patria. Quando questo concetto, cioè il concetto della fraternità mitologica, viene ad accavallarsi con il concetto di fraternità biologica tra persone della stessa etnia e quindi della stessa, molto spesso della stessa nazione, cioè quando questo concetto prende il sopravvento sul carattere prettamente spirituale di questa mitologia, si sviluppa già il seme del razzismo virtuale. Ora, allontanandoci dalle idee di Morin, ma neanche tanto, il modo per
Eliminare il razzismo non è certo quello di distruggere l'apparato mitologico che sottende lo Stato-nazione, ma forse questa è una prima presa di coscienza che può aiutarci a sviluppare un nuovo concetto di comunità di destino, molto più grande, universale, globale, mondiale. Se facciamo leva sui miti pur esistenti che accomunano tutto il pianeta e sui processi ecologici mondiali che interessano tutti, potremmo costruire una madre patria che finalmente corrisponda davvero alla madre terra. Spero che questo argomento sia stato di vostro interesse. Nel caso lasciatemi un mi piace oppure seguite il mio canale. Spero anche che ci rivedremo presto. Vi ringrazio e vi saluto. Ciao! Va ora in onda Ufficio Cambi, l'economia come i conti di casa, con Carlo Cambi. Andare, camminare, lavorare, andare a spada tratta, banda di timidi, di incoscienti, di indebitati, di disperati. Niente scoramenti, andiamo a lavorare, andare, camminare, lavorare. Il vino contro il petrolio. Grande vittoria, grandissima vittoria. Andare, camminare, lavorare. Il meridione rugge, il nord non ha salite, niente paura. Di qua c'è la discesa, andare, camminare, lavorare. Rapide fughe, rapide fughe, rapide fughe. Andare, camminare, lavorare, i prepotenti tutti chiusi a chiave, i cani con i cani nei canili, le rose sui balconi, i gatti nei cortili, andare, camminare, lavorare. Alle 18:38 minuti e 44 secondi qui sulle magiche onde di Radio Libertà è aperto ufficialmente l'ufficio Cambi. Ciao Carlo, ben trovato. Dottor Antonino Danna, l'uomo che ce l'ha d'oro. Il microfono. Comunque, io la saluto, la conforto e le dico che andare a camminare e lavorare è quello che ci toccherà per i prossimi anni della nostra vita. Meraviglioso. Comunque, senti Carlo, allora intanto buonasera e ben trovato. Vedo che l'effetto Trump si sta facendo sentire, viene citato anche da qualche parente degli ostaggi israeliani per dire che l'effetto Trump è quello che ha spinto alla firma di questo accordo, malgrado... sì? E così diceva appunto la parente di un ostaggio ucciso addirittura da Hamas, sentita dalla Trump BBC. è genio del male, no? Trump è genio del Non doveva male, portarci in guerra, appunto, non doveva fare un casino di miseria, c'è i satelliti spia, è l'uomo misterato, quella roba là. Eh? Servo di Putin anche Trump. Servo di Putin, amico di Xi Jinping, un dittatore. Joe Biden, copiando Elish Line, ci ha fatto sapere che la democrazia americana è a rischio. Sì, perché quando non votano per loro è sempre a rischio. Esatto. Ma senti, visto che sappiamo sì, già che, come ha detto il noto statista Thierry Breton, ex commissario del mercato interno francese, che se in Germania niente votano come non gli piace a Bruxelles, si annulla le elezioni, cosa già successa peraltro in Romania. Abbiamo un concetto della democrazia particolarmente significativo in questo contesto europeo, ma va bene così. Sì, appunto, uno strano concetto di democrazia proprio in quella terra che si picca, tra l'altro, di essere culla del potere al popolo, visto e considerato che la Grecia è Europa, visto e considerato che il primo Parlamento, uno dei primi parlamenti al mondo è stato quello siciliano, seguito da quello inglese, se possiamo fare questo esempio. Sì, ma si capisce, però dipende tutto da chi comanda. Sì, certo, mi pare chiaro. Quando comandano loro è sempre roba buona, giusta e santa. È democratico. Quando comandano, cioè quando gli elettori scelgono diversamente. Inavvertitamente.
Sì, ma a me piacerebbe che ogni tanto si rileggessero, capito, il famoso discorso di Pericle, no? Dopo la battaglia di Salamina, che spiega agli ateniesi qual è il senso della democrazia. Ecco, quella roba lì fa bene Valditara a rimettere l'educazione classica Sì. alle scuole medie e spero che non si limiti al latino, ma cominci anche a parlare di roba greca, perché il senso della vita che avevano i greci non ci farebbe un soldo di danno oggi per formare delle persone consapevoli, mica per Sì. altro. Cioè. Sì. Vabbè. Andiamo avanti. E allora, devo dire che sulla scorta del signor Trump ora ci divertiremo perché ci spiegheranno che c'è la fine del mondo economico prossimo 21, cosa che non succederà. Ci sarà un riequilibrio mondiale, questo sì. Sono convinto che Trump non metterà questa caterva di dazi che tutti pensano che metterà, perché ha uno strumento ancora migliore. Vuoi sapere qual è? Qual è? La sua moral suasion. No, secondo me il signor Jerome Powell al vertice della Banca Federale Americana non ha una vita lunga. E il signor Trump gli dirà: tesoro, mi devi tagliare i tassi perché io ho bisogno di un dollaro debole, e scatenerà una concorrenza spaventosa ai cinesi sull'esportazione, avendo capito una cosa che non si capisce perché non sappiano gli europei, basta leggersi le statistiche, che la Cina ha un problema grande come veramente come un palazzo a 100 piani, e cioè che ha l'economia interna ferma. Le famiglie non spendono, sono indebitate per la bolla immobiliare. Le amministrazioni pubbliche cinesi, cioè parliamo di comuni, diciamo quelli che potremmo assimilare a comuni, regioni e province, sono iperindebitate. Le banche locali cinesi stanno messe male e quindi la domanda interna è molto debole. Il problema della Cina però qual è? È che ha un sacco di fabbriche, produce un sacco di roba, e se il mercato interno non gliela compra, loro sono costretti a vendere all'esterno. Infatti, se uno va a vedere le ultime statistiche, si accorge che la Cina ha chiuso il 2024 col surplus commerciale più alto di sempre, cioè ha fatto 990 miliardi di dollari di avanzo fra ciò che ha importato e ciò che ha esportato. Allora Trump che cosa fa per rompere le scatole ai cinesi? Cerca di togliergli i mercati di riferimento. Tant'è vero che cosa fanno i cinesi? I cinesi hanno consolidato i BRICS, hanno allargato i BRICS, tentano, complice Putin, anzi non complice, auspice Putin di implementare il sistema CHIPS, se vuoi dopo spiego di cosa si tratta, e tentano di sottrarre sovranità al dollaro. Trump farà questa guerra, quindi non farà dei dazi contro alcuni, cioè li farà i dazi, ma non li farà generalizzati, li farà settorializzati e molto mirati area geografica per area geografica. Qual è il vantaggio che l'Italia può avere? Il vantaggio che l'Italia può avere, e che peraltro abbiamo visto già nei preliminari, non è che Musk viene qua, ci vende per 1,5 miliardi i suoi satelliti. Queste sono tutte baruffe, come ti posso dire, figlie dell'ignoranza. Ma per l'ignoranza proprio classica. Cioè, sai, a volte ascoltando i dibattiti in televisione, sia da parte dei colleghi, ma soprattutto da parte dei politici, a me viene da domandarmi: ma questi ogni tanto un libro lo hanno aperto in vita loro? Perché dicono delle stupidaggini di proporzioni sesquipedali. Allora c'è Musk, ci vuole vendere i satelliti, cioè Musk ci tende al guinzaglio tecnologico. A parte che mi farebbe da dire, questo è un consiglio che do a qualche leghista che interviene in televisione: ogni tanto ricordateglielo che il primo satellite di telecomunicazioni mandato in orbita nel mondo nel 1964 si chiamava Sirio. Sirio. Si chiamava Sirio. Era stata fatta dal Telespazio, che è quella straordinaria intuizione che avevano avuto in STET di capire che si potevano fare delle telecomunicazioni via satellite. Ma perché? Perché direi una ventina d'anni prima, più o meno, no, un po' meno, comunque nel 1947, 2 ingegneri dell'Otto Melara
la nostra famigerata fabbrica di armi, no? Sì, tutta quella brutta gente. Quella brutta gente lì, l'Otto Berara aveva inventato il sistema GPS. Ecco. Ok? Quindi la navigazione satellitare è stata inventata a La Spezia. 20 anni prima, anzi 25 anni prima che l'intelligence americana la utilizzasse a scopi militari e poi la rendesse disponibile a scopi civili, come è successo peraltro con internet dal 71, lanciando il sistema GPS in orbita. Allora, noi stiamo dicendo che abbiamo paura di Elon Musk, ma non nessuno che guarda nello specchietto del televisore e dice: ma siamo un popolo di cretini, perché avevamo il dominio tecnologico, l'intelligenza per aver inventato le telecomunicazioni, sostanzialmente inventato le telecomunicazioni via satellite, e oggi abbiamo paura di un signore che usa una tecnologia vecchia di 35-40 anni, che noi conosciamo perfettamente, perché fa comodo fare polemica. Ma perché fa comodo fare polemica? Molto spiego. Perché il signor Trump, che farà accordi esclusivamente bilaterali e non vuole riconoscere l'Unione Europea, anche perché l'hanno avvertito che la signora von der Leyen, a proposito, noi il cavallo l'abbiamo mandato in pensione, vero? Sì, ormai sì. La signora von der Leyen ha la polmonite, chissà per chissà, dovrebbe fare una telefonata alla Pfizer per farsi dare le medicine. Comunque anche qualche SMS può servire. SMS alla Pfizer, che magari c'ha un po' di tosse, manda un SMS. Ecco, che cosa Trump? Trump non ha nessuna intenzione di parlare con la von der Leyen né con l'Unione Europea in quanto tale, parla con l'unico governo in questo momento saldo in Europa e che si chiama appunto governo Meloni. Allora, siccome gli altri hanno capito questa lettura e sanno perfettamente che il nostro ruolo in politica estera è quello di essere, come dire, l'ancella degli Stati Uniti d'America, ma non può essere diversamente, non è una valutazione come dire politica, è una constatazione di dato di fatto. Se la pigliano con la Meloni perché c'è questo rapporto con Trump, ma non ce l'ha con Trump, ce l'ha col presidente degli Stati Uniti d'America, e chiunque gli sia, qualunque gli sia, e se li deve, e in particolare con Trump è più facile avere un rapporto bilaterale, visto che lui desidera solo rapporti bilaterali, perché evidentemente non gli piace gli piace Renato Zero, il triangolo no, non l'aveva considerato. Si inventano questa cosa di Elon Musk, che è un pericoloso rischio per la democrazia. Apro parentesi. I nostri amici forse non hanno capito che la Cina ha messo in orbita 100 satelliti per le telecomunicazioni, che guarda caso dialogano con le auto elettriche cinesi. Ma guarda un po'. E non è un monopolio questo, al mio paese no, si chiama così. È un antipolio, è un ecco. vaccino. Capito? Però tutta sta roba qua, c'è qualcuno che la racconta. Gli amici di Report, invece di occuparsi del cavallaio di Dell'Utri, inchiesta che probabilmente aveva condotto, che non lo so, Plinio il Vecchio, ha fatto quell'inchiesta lì, più o meno. Perché non si occupano di questa roba qua? Sai perché non se ne occupano? Perché? Perché gli toccherebbe dire che il signor Prodi nel 96 ha smontato la STEP e ha consegnato tutto in mano agli Agnelli, compresa Telespazio, e da presidente della Commissione Europea, il signor Prodi, non un altro, il signor Prodi, nel 2000 riceve le autorità cinesi e gli dice: state tranquilli, perché noi europei vi apriamo un mercato enorme per voi, avrete a disposizione 400 milioni di consumatori alto spendenti per i vostri prodotti. Questo è il rapporto che la nostra sinistra ha avuto con la Cina. E la Cina oggi è la principale minaccia alla stabilità economica, politica di questa nostra nazione. Vi è chiaro o no?
E l'unico che in questo momento si sta pensando di mettersi di traverso alle mire espansionistiche, prima di tutto economiche, dei cinesi, è il signor Donald Trump. E se la nostra Presidente del Consiglio ha un rapporto positivo con il Presidente degli Stati Uniti, Donald Trump, a noi non può che venircene un vantaggio. L'ho fatta lunga, vero? No, l'hai fatta chiara, che è la cosa più importante, perché purtroppo ogni volta in cui si parla di rapporti con gli Stati Uniti d'America si tocca un nervo scoperto. C'è sempre qualcuno che rispolvera un anti-americanismo figlio degli anni 60, figlio delle polemiche sulla guerra del Vietnam più che altro, perché è un anti-americanismo nato allora. Tra l'altro fatta dai democratici, vorrei che fossi chiaro. Sì, appunto, fatta dai democratici, peggiorata dai democratici e chiusa da un presidente repubblicano costretto poi alle dimissioni per una faccenda da trivio, che se fosse andato in televisione come fece poi Reagan 15 anni dopo a dire ho fatto una cazzata, scusatemi, la cosa sarebbe finita lì. Siccome purtroppo l'individuo era un grandissimo presidente, ma come uomo aveva tanti fantasmi che lo assillavano, ed era Richard Nixon, questo grandissimo presidente, e purtroppo il risultato è stato che si è avvitato su se stesso ed è stato costretto a scappare praticamente senza un soldo dagli Stati Uniti, dalla Casa Bianca. Si è saputo riciclare però come grande esperto di politica estera, lavorando come elder statesman dei suoi successori, soprattutto il democratico Bill Clinton, tra l'altro. Esatto. Ma detto ciò, la cosa che più mi lascia, insomma, perplesso è non riuscire a tenere in considerazione un fatto. Cioè, io l'ho scritto un paio di settimane fa su Italia Oggi. Non so tu che cosa ne pensi di questa affermazione, Carlo. Allora, Kissinger diceva, io è inutile che mi dicano, aspetta che telefono all'Europa. Non ce l'ho il numero dell'Europa in agenda. Non c'è. Ora però ce l'ha, è quello della Meloni. Appunto. È una cazzata o è la verità, Carlo? Ma è la verità. Meno male. Per gli americani l'Europa non esiste. Oh. Ma non è che non esiste per Trump, non esiste per Biden, non esiste l'Europa. Ma perché? Perché gli americani hanno una concezione della politica pragmatica. Appunto. Cioè, a loro del Parlamento di Strasburgo, allora, l'ho già detto in un'altra occasione, lo ripeto, ma perché secondo me è fondamentale capirlo. Gli americani hanno subito lo shock del Covid esattamente come l'abbiamo subito noi, ok? Sì. Come ci sono usciti dallo shock del Covid? Come ci sono usciti? La Reduction Inflation Act, che ha significato pigliare 740 miliardi di dollari e metterli in mano alle industrie. Sai quant'è vasto il regolamento dell'Inflation Reduction Act? Quanto? 5 pagine. Ah, ecco. L'Europa ha prodotto 100 regolamenti, 100 e ha messo sul piatto 180 miliardi di euro, che non sono andati alle industrie, ma sono andati ai governi. Domanda, secondo te, chi è che è uscito dal Covid molto velocemente e con le tasche piene? L'Europa o l'America? La indovino con una, gli USA. Appunto. Hai visto? Ma perché non riescono a parlare con l'Europa gli americani? Perché per un americano è lunare dover passare attraverso il Green Deal e quella. Tant'è vero che negli stati dove questa cultura della pseudo-universalismo ha fatto breccia, e parlo della California, adesso se incontrano un verde lo scuoiano. E poco gli fanno fare la fine del tacchino nel Liberty Day, capito? Però sai, anche qua, ma è Trump che è cattivo e soffia Esatto. sul fuoco dicendo che sono state le leggi per tutelare le pesche
a creare i problemi, e non è vero, la colpa è dei cambiamenti climatici. Quindi la legge che impediva di succhiare acqua in caso di emergenza dai invasi artificiali, perché sennò poi le pesche stavano male, quella l'ho fatta io, quella legge, non l'hanno fatta aspetta, i californiani. c'è un aspetto ancora più buffo, Eh. che è l'impedimento per i vigili del fuoco di usare le elettropompe, che come se è noto sono alimentate a gasolio perché sono come generatori dell'elettricità, Certo. perché se no inquinavano. Cioè, non so se ti è chiaro. Sì, Cioè, ma... questi arrivavano lì, però non potevano spruzzare l'acqua perché siccome il camion va a gasolio e c'è una legge che impedisce l'uso del gasolio a scopi diversi dalla trazione, non potevano sparare all'acqua. Sì, ma Carlo, cioè, ma ti rendi conto l'assurdità del wokismo, di questo green, di questi gretinismi? Cioè, veramente, ma possiamo accettare una cosa così? Alla fine Greta era la più moderata. Questi sono impazziti. Il problema è che noi, cioè, allora, ti faccio questo ragionamento. Loro, e torniamo all'Europa e riparliamo di economia, che è il nostro vizio. Allora, siamo in questa specifica situazione. L'industria automobilistica europea è morta, sostanzialmente. Sì. E spiace dirlo, ma è così. Beh, voglio dire, i numeri sono i numeri, non è che uno... Ah, certo, i numeri hanno di bello che non sono opinioni, sono numeri. Sono numeri, cioè quando te vedi che la Mercedes fa meno 22 di esportazione, la Volkswagen fa meno 40, voglio dire, non è che se la Volkswagen ti dice chiudo del mondo 14 presidi, di cui 4 stabilimenti, le concessionarie, ci sarà il suo motivo, no? Cioè voglio dire... Esatto. Bene, gli è stato detto, scusate un attimo, ma le multe perché non rientriamo nei parametri di produzione di auto elettriche, che sai che la nostra Europa dei regolamenti ha fissato il fatto che entro il 2025 un terzo delle auto prodotte dai, scusami, un 40% delle auto prodotte dai nostri costruttori europei devono essere elettriche. Domanda, sì. Io le costruisco se qualcuno le compra. Beh, certo. Okay. Risposta, il mercato non le vuole. Esatto. Perché costano troppo, sì. Perché non servono a nulla, perché la gente non se ne fida, eccetera, eccetera, eccetera. Devi sapere che se non arrivi a quel tetto di produzione ti scattano le multe. Le multe calcolate sono 16 miliardi di euro, ok? Ora tu da un comparto che ha dei bilanci disastrosi, come Unione Europea gli vai a ciucciare 16 miliardi. Ti è stato detto alla signora von der Leyen, scusi, potremmo sospendere questa roba qua, magari facciamo una ricognizione dei limiti delle leggi, eccetera, eccetera. Poi, no, mai. E che cosa fanno questi signori? Mercedes, Volkswagen, Stellantis, sai che fanno? Che fanno? Sono tutti in fila da Elon Musk per comprare i certificati verdi, perché essendo che lui produce solo ed esclusivamente auto elettriche, c'ha una fila di contratti che può accedere agli altri. Il pericoloso Elon Musk, grazie all'Europa, sta incassando 3 miliardi e mezzo di diritti verdi. Domanda: ma chi è che sta facendo ricco Elon Musk? La signora von der Leyen e tutti i gretini. E tutto perché bisogna essere verdi come il mio maglione, vedi? Che però invece è un verde Lega, non è un verde Green. 10 secondi di pausa, torniamo subito. 10 secondi. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. E rieccoci alle 19, 1 minuto e 12 secondi sulle magiche onde di Radio Libertà. Antonino Danna e Carlo Cambi per l'ufficio Cambi. Signore e signori,
Carlo, ti faccio vedere il ritratto ufficiale di Trump che è stato reso pubblico quest'oggi. Lorenz, io sto per condividerti lo schermo. Eccolo qua. Allora, questa è la fotografia ufficiale. Il secondo ritratto, il primo era quello appunto del 2015 e naturalmente del 2017, e adesso abbiamo questa nuova fotografia che penderà negli uffici pubblici americani dal 20 di gennaio, in cui Trump appare con questa faccia così seriosa, incazzata. Ricorda molto la fotografia, eccolo qua, del mugshot, diciamo mugshot è praticamente la foto segnaletica, guardate. Eccolo qua anche in bianco e nero con la sua firma autografa, Donald J. Trump. Guardate com'è incazzato il presidente Trump. Invece Vance... Come? È proprio lo zio Sam, uguale. Cioè... Sì, ha un tono da zio Sam wants you, insomma. Abbastanza inquietante, devo dire la verità. Invece appare rilassato, con le braccia incrociate, vabbè. Ma lui è il vice, lui si deve preparare per dopo. Senti Carlo, ma mentre l'Europa arricchisce Musk con il tema appunto dei crediti che permettono di inquinare, perché questi certificati sono appunto il sistema del cap and trade, lo spieghiamo per i nostri ascoltatori, correggimi se sbaglio. No, praticamente tu compri un certificato che equivale a una quantità di CO2 che puoi rilasciare nell'atmosfera per le produzioni di ciò che tu fai, può essere corrente elettrica, automobile, quello che vuoi. E Elon Musk appunto CO2 quasi a zero, visto che fa macchine elettriche, naturalmente ne possiede quanti ne vuole e quindi si sta arricchendo alle spalle di quelli che sono andati al venerdì a dirci... Sono andato a guardare i bilanci di Tesla, perché lui il bilancio del 2008, ormai è passato un po' di tempo, l'ha salvato esclusivamente con la vendita dei certificati verdi. Ecco, evviva. Evviva, complimenti. Ringraziamo quelli che il venerdì andavano a dirci che saremmo morti tutti, perché voi con le vostre vecchie Panda del 2000, ma anche del 1990 o dell'85 o anche più vecchie, voi con le vostre luride Panda siete degli assassini. Ecco cosa siete, maiali. Sì, vergogna, fate schifo. Chi c'ha poi delle Alfette del 76, voglio dire. Chi c'ha poi Alfa Romeo con il motore 2005 6 cilindri a V, nemmeno ne parliamo, proprio gente orrenda che butta nell'aria 271 grammi di CO2 ogni chilometro che percorre, porca miseria, veramente qualcosa di clamoroso, signore e signori, qualcosa di clamoroso. Ma lo sai, a proposito, Carlo, a proposito di CO2, così introduciamo anche la cosa. Lorenz, puoi proiettare la fotografia che ti ho affidato? Eccolo qua. Allora, questo che vedete è 10, la grande paura dopo il 7 di ottobre, è il libro che io ho scritto quest'estate. C'è l'intervista, sono una serie di interviste a 10 personalità, da Magdi Cristiano Allam, Fiammetta Martegani, oppure Shabbos Kestenbaum, oppure il professor Gil Siegel e così via. La prefazione è del nostro Carlo, l'introduzione è del nostro direttore responsabile Giovanni Sallusti, che ringrazio, e ringrazio anche Carlo per aver voluto dedicare il suo tempo a scrivere le sue righe prefatorie di questo libro. E ecco, io devo andare per esempio a Strasburgo. Ho deciso che ci vado con la macchina. Allora, a piedi. No. Figlio mio, è anche l'anno giubilare dei fare il pellegrinaggio. No, invece come sono organizzati i francesi? Tu devi registrare la targa della macchina, che euro è, quanta CO2 produce a ogni chilometro, e loro ti danno il criterio. Il criterio è un bollino di vari colori, nel mio caso è il 3, colore arancione, e quella roba lì ti permette l'accesso dentro la zona a traffico limitato di Strasburgo. Piccola parentesi, siccome a Strasburgo
ci sono circa il 50% delle auto che circolano sono ancora Euro 2, Euro 3 e così via. Quest'anno le vetture Criter 3, quindi anche la mia Alfa 166, non avrebbero potuto più accedere a tutta l'area del comune di Strasburgo. Se fossi entrato mi avrebbero fatto almeno 70 euro di multa. Siccome quasi la metà sono vetture appunto Euro 2, Euro 3 e così via, allora si è deciso di posticipare al 2027 il divieto per le Euro 2 ed Euro 3. Allora, questa roba qua si chiama essere padri di famiglia e ragionare, applicare le leggi in maniera ragionevole, contrapposte al sindaco di Milano Beppe Sala, il quale, quando c'è uno sciopero dei treni o del trasporto pubblico, lascia attive l'area B e l'area C. Questo ricordate, dici i francesi sono come sono, ma su certe cose sono ragionevoli. Carlo, c'è una telefonata? Sentiamo chi ci telefona. Vai. Pronto, chi è là? Sì, ciao, sono Marco, chiamo da Milano. Buonasera. Ciao Marco. A Carlo Cambi, che io stimo veramente tantissimo, anche perché riesce a spiegare in modo impareggiabile lo stato delle cose. Volevo chiederle... A me buonasera no. Come no? Ci mancherebbe, scusa, di buonasera. No, perché buonasera a Carlo Cambi, ho detto io. Vabbè, scusa. Comunque, senta, Carlo, volevo chiederle questa cosa cortesemente. Io sono sobbalzato sulla seggiola quando lei ha detto prima che l'atto voluto dal governo degli USA, che ha messo sul piatto 740 miliardi di dollari, corretto? Corretto. Cioè sono 740 miliardi di dollari, valeva 5 pagine, giusto? Sì, il regolamento sono 5 pagine. Ecco, e le chiedo, scusi, cortesemente, gli atti della von der Leyen, lei ha parlato di 100 regolamenti per un totale di quante pagine? E poi mi scusi, io le chiedo, anzi io mi chiedo, per quale motivo lei non è ancora con una sua trasmissione televisiva sulle reti RAI, alla faccia del cambiamento? Bella domanda, bravo. Ecco, sai, glielo spiego molto semplicemente, perché nonostante si dica che c'è Tele Meloni, in realtà in RAI continua a comandare la vecchia guardia e i meloniani che sono entrati si occupano d'altro. E che trasmissioni come questa, che lei immagina che potremmo fare tranquillamente Antonino e io, insieme, sono trasmissioni che creano consapevolezza, e questo non piace a nessuno, glielo posso assicurare. Quanti sono le pagine prodotte dall'Europa? Sono 15.000 più o meno. Mamma mia. Sai, mi torna in mente il bravo Marco per il tuo intervento, mi è molto piaciuto e ti ringrazio anch'io. Ma sai, mi ricorda molto quello che diceva il presidente Kennedy. Dice: quando viene un lobbista da me si presenta con 3 fogli di carta e nel giro di 5 minuti mi ha fatto capire tutta la materia. Se vengono quelli del mio staff si presentano con un elenco alto così e dopo mezz'ora io non ho ancora capito un ciufolo. E allora chi arriva prima? I lobbisti sono pagati tanto perché sono intelligenti, vorrei che fosse chiaro. C'è un'altra telefonata. Sì. Pronto, chi è là? Pronto, buonasera ragazzi, complimenti. Ciao Mario. Un abbraccio a tutti, specialmente a Cambi. Siamo quasi vicini geograficamente. Io so, Mario, stasera a Bacchio Scottadito? Come? Stasera Mario a Bacchio Scottadito? No, stasera guarda, entro nella tradizione locale, una bella matriciana. Ah però, bravo. Stasera ti piace vincere facile, Mario, però, che a me già viene fame così. Mi raccomando, però con un bel pecorino serio. No, sulla matriciana ci va un Montepulciano d'Abruzzo. Che va bene con la carne di intendo il formaggio, non intendevo il formaggio. Sì, certo. Montepulciano un po' pesantino, ma ci metterei un Sangiovese, ma comunque andiamo avanti, non ti preoccupare. Vai, su. No, io siccome mi appello alla sua tradizione laica e mazziniana, a cui sento molto vicino. Io non è che voglio fare la solita parte del solito mangiapreti, perché praticamente
io sono letteralmente, guardi, facciamo una cosa, lei viene verso il Dimesi, verso Rieti, Grecia, io mi avvicino alle Marche, d'altronde sto sulla strada per Ascoli Piceno, va bene, ci incontriamo a metà e organizziamo un bel banchetto, raccolta firma, referendum per l'abolizione della Chiesa Cattolica. Ci mettiamo tutte e due lì a raccogliere le firme, va bene? Perché ormai la Chiesa Cattolica, io parto dal presupposto che la fede è un fatto privato. Lei sta parlando della Chiesa Cattolica o della Chiesa di Bergoglio? Perché sono due cose un po' diverse. No, ma guarda, si può essere benissimo credenti senza credere nel Papa e nelle gerarchie ecclesiastiche. La mia era una battuta per dirle. Come? Che la configurazione, per dirti, anzi ci davamo del tu Mario, per dirti che la configurazione che attualmente ha assunto la Chiesa di Roma è distante assai da ciò che dovrebbe essere la Chiesa Cattolica. Comunque andiamo avanti, scusami se ti ho interrotto. No, ma ci mancherebbe, cioè, praticamente è stata la rovina per 2000 anni, tranne diciamo i monaci emanuensi che hanno salvato nelle loro praticamente abbazie tutti i testi antichi e cos'è, quella è stata un'opera meritoria. Certo. Dopodiché è stato un cancro che praticamente con le sue metastasi ha ucciso la società italiana, questo è un parere mio e io sono credente, ma ho una visione un po' più luterana. Allora, quello che io voglio dire è una cosa, ma ha dichiarato guerra praticamente non al centrodestra, lasciamo stare, cioè questo abbraccio nudo, questo terzomondismo, venite tutti qua, è perché c'è la coscienza, la Bibbia dice anche Dio acceca chi vuole perdere, no? E perché c'è questo istinto suicida, dice questi qui si riproducono a 7-8 figli la botta, qui non facciamo figli, adeguiamoci. Quello che diceva il grande teologo Papa Ratzinger, un gigante, dice la Chiesa deve entrare nell'ordine di idee di diventare una minoranza nella società. E allora questo Papa, io sono convinto ormai, ha preso una via terzomondista, casariniana, che io sono convinto, Cambi, che il prossimo Papa che sarà eletto sarà più a sinistra di questo. Quando si affaccerà dalla loggia centrale di San Pietro, e concludo, sono convinto che questo qui, cari fratelli e sorelle, vi invito al canto dell'Internazionale, col pugno alzato, capito, invece della benedizione apostolica. Di questo sono arci convinto, che il Papa che succederà a questo sarà il primo Papa che dirà, cari fratelli e sorelle, vi abbiamo preso per i fondelli per 2000 anni, Dio non esiste, perché questa è la china che sta prendendo la Chiesa Cattolica. Allora, è una guerra su tutto il fronte verso tutto quello che propone il centrodestra. Io so solo una cosa, che quello di centrodestra gli allisce nel pelo le radici giudaico-cristiane, ma ogni volta che c'è un'elezione, chiudo, io questi me li trovo sempre dall'altra parte, non me li trovo mai da sta parte. È un cancro il cattocomunismo, eliminato quello, va bene? Questa è un'Italia che potrà anche risorgere nel futuro, ma deve eliminare questa cancrena che con le sue metastasi da 70 anni ha distrutto sto paese, il cattocomunismo. Grazie. Lei. Posso fare solo un'osservazione? Prego, Antonino. Il cancro di 2000 anni, come lo chiama Mario, visto che siamo in epoca di femminismo giusto, sacrosanto, a volte estremista, eccetera, eccetera. Vorrei fare presente alle anime belle che parlano del cancro durato 2000 anni che la prima legislazione che ha riconosciuto i diritti alle donne, cioè la possibilità di dire no, è stata quella cattolica del diritto canonico. Il diritto canonico è stato il primo diritto al mondo a riconoscere le donne come soggetti di diritto dotati di una propria volontà e quindi capaci di potersi sottrarre dicendo no alla celebrazione delle nozze. Ecco, prima di fare certe discussioni, perché non è stato solo il lavoro dei monaci benedettini che ha tramandato la cultura, eccetera, eccetera. Ecco, sì, le radici giudaico-cristiane esistono e come. Esistono e come. E c'è gente che oggi ha paura a dire io sto dalla parte delle radici giudaiche dell'Europa. Ed è per questo che ho scritto questo libro. Tra l'altro lo presentiamo a Strasburgo giorno 22 alle 15. Se avete voglia, se no lo presenteremo anche a Roma il 27 febbraio, vi darò ulteriori comunicazioni.
Ma a maggior ragione io non permetto che si facciano dei discorsi del genere, o meglio, non accetto che si facciano dei discorsi del genere, o non condivido che si facciano discorsi del genere dicendo che la Chiesa è stato un cancro e quella. Perché il cristianesimo è una religione creativa che ha saputo, come ha scritto Kissinger in Ordine Mondiale, libro del 2015, che vi invito a leggere, ha saputo diventare anche un pensiero filosofico. Altre religioni o altri movimenti non lo hanno saputo fare questo salto di qualità. Per cui io ci andrei un pochettino cauto prima di fare certi discorsi. Tutto qui. Prego, Carlo. Beh, insomma, io, come dirti, intanto distinguerei questo Papa dalla Sì, Chiesa. appunto. E Manca a me piace questo Papa, manca a me. No, e distinguerei sostanzialmente la gerarchia attuale vaticana dal corredo culturale, etico, filosofico che il cristianesimo ha donato all'umanità. Ora, esatto. io ti voglio tanto bene, Mario, però te sei vicino a Subiaco. Vicino a Subiaco se non ce va e comincia a domandarsi, ma questo Benedetto da Norcia, figlio di un generale romano, quando intorno a sé c'era il deserto e la paura, come ha fatto a ritirare su le coscienze e a restituire il senso di comunità alla gente? E poi c'è un altro signore che si chiama Sant'Agostino, insomma, qualcosina all'umanità gliel'ha insegnata, e poi ce n'è un altro che si chiama Tommaso d'Aquino, che insomma, qualcosina gli ha insegnata. E poi ti faccio notare un'altra cosa, che il Vangelo, cioè il racconto della vita di Cristo, è una parte della Bibbia, ma il Vecchio Testamento, se uno se lo legge, al contrario del Corano, per esempio, non è un precetto, ma è una sorta di invito all'uomo a farsi egli medesimo meritevole di Dio. Allora, sai, se la pigliamo da questo verso, il fatto che tu possa parlare, che tu possa dire, il fatto che tua moglie sia libera di fare quello che vuole, il fatto che i tuoi figli abbiano un'educazione, il fatto che noi tutti abbiamo un sacro rispetto della vita umana, ti dico questo, come metteresti d'accordo il fatto che c'è scritto non uccidere col fatto che in Vaticano Mastro Titta ha operato egregiamente e per lungo tempo? Confondere il Papa Re, confondere il Papa che fa una politica anche che non ci piace, con il sedimento culturale, etico, filosofico del cristianesimo è un errore storico spaventoso. E ti dico la verità, che il centrodestra, se non avesse quel radicamento, probabilmente non esisterebbe, proprio perché io sono mazziniano. Devi sapere che Mazzini è l'autore della famosa fase Dio, patria e famiglia, che ora poi dicono che è una roba da fascisti. In realtà l'ha scritta Giuseppe Mazzini, il quale, avendo avuto una mamma giansenista, lo ha educato alla religione, all'interrogativo ontologico e gnoseologico su chi siamo, da dove siamo venuti e che cosa ci stiamo a fare. Questa è la parte che ci interessa. Poi certo mi dici Bergoglio, sì, guarda, io dico la verità, ho scritto un pezzo 2 giorni fa in cui rimproveravo durissimamente alla Chiesa Cattolica questa doppiezza che in Vaticano chiude i confini con pene severe e mette la multa di 25.000 euro e 4 anni di galera a chiunque entra clandestinamente entro le mura leonine, e poi parla dell'accoglienza. Ma qui siamo al marketing della fede. Che cosa ha capito Bergoglio nella sua pochezza? Perché non è un teologo, perché non è un uomo di fede, perché non è un uomo che ascolta la sua chiesa, è un peronista sostanzialmente. Che cosa ha capito? Che lui ha bisogno di fare marketing nelle zone del mondo
dove il pensiero non è libero. E quindi dove va? A chi va a parlare? Va a parlare agli ultimi, va a tentare di competere con l'Islam, ma senza disturbare l'Islam. Guardate che la cosa peggiore che ha fatto questo Papa, ve lo dico tranquillamente, è stato rifiutare di dire che il popolo di Israele è vittima di una persecuzione. La cosa peggiore che fa questo Papa è non tenere conto che in questo momento ci sono 370.000 cattolici sottoposti a martirio, cioè significa più o meno un quarto dei cattolici del mondo. La cosa peggiore che ha fatto questo Papa è essersi messo d'accordo con i cinesi pur di conquistare uno spazio nel sud-est asiatico. Ci sono delle cose che altri papi non avrebbero accettato mai. Facevo una riflessione. Karol Wojtyła è uno che la storia l'ha fatta. Bergoglio è uno che la storia la subisce. Ecco, la crisi sta lì. La crisi sta nel fatto che la Chiesa non ha più un'autorità morale e non ha più un'interlocuzione politica. Se mi fai questo ragionamento sono perfettamente d'accordo con te. Che i preti, alcuni sacerdoti, alcuni vescovi non tengono più fede al patto di fede, ma cerchino un consenso popolare come fosse un politico qualsiasi. Sono perfettamente d'accordo con te. Ed è gravissimo, tra l'altro. È gravissimo ed è il tradimento più alto che un prete può fare, perché tu non sei pastore di qualcuno, sei pastore di chiunque, anche del non battezzato. O anche di quelli che votano Lega e vanno a messa lo stesso. Sì, appunto, voglio dire. E si sentono cani in chiesa in questa chiesa di oggi. Allora, mi fai questo ragionamento, sono d'accordo con te, ma mettere in discussione la centralità del pensiero cristiano rispetto alla nostra civiltà occidentale è un errore di prospettiva molto grave, se vuoi la mia opinione. Sì, sono d'accordo. Sono d'accordo e soprattutto è proprio dalla riscoperta delle radici giudaico-cristiane che l'Europa si salverà. Ti dico, te lo dico da laico e da mazziniano, non te lo dico da uno che bacia le pile, ma come il mio maestro Giovanni Spadolini, che scrisse Il Tevere più largo, noi siamo sempre stati molto attenti a capire che cosa c'era dentro il corpo della Chiesa, perché, sai, si fa fatica a battersi per la libertà, per la democrazia, per l'eguaglianza, senza non avere un riferimento al sacro. Si fa molta fatica, perché se hai riferimento al sacro la tua azione è di rispetto per gli uomini. Se non hai riferimento al sacro la tua azione diventa sostanzialmente mero esercizio di potere e quindi protervia. L'Unione Sovietica ne è stata una dimostrazione lampante, o la Germania hitleriana, perché sia da destra che da sinistra, quando togli Dio dalla società, questo poi accade. Questo con buona pace dei soliti. Guarda, io mi sono stupito sì. In questo mio viaggio che ho fatto recentissimamente nei paesi arabi e facevo una riflessione. Questi stanno costruendo delle moschee enormi. C'è la moschea di Abu Dhabi che è una roba, non potete capire, 1200 colonne di marmo di Carrara con intarsi d'oro, di pietre preziose, cioè è una roba. E riflettevo che l'Occidente da 400 anni non costruisce più una cattedrale. No. Quindi loro hanno una concezione del loro potere economico innervato dalla religiosità, sì, che è quello che ha fatto grande l'Occidente. Guardate, quando si è fatto Lepanto, si è fatto sotto le insegne del cristianesimo. Certo, poi l'idealità non era quella del cristianesimo, era quella di riequilibrare le sorti del mondo impedendo agli ottomani di conquistarlo, ma un conto è che tu agisca avendo a riferimento la tua, come posso dire, caducità di esistenza
ma credendo in un valore universale. Ecco, Esatto. io ho notato che i paesi arabi hanno questo richiamo al sacro e alla ostentazione del sacro che innerva la loro azione economica. Noi abbiamo espunto. No, qui se parli al del sacro sei considerato un eccentrico, quindi... Abbiamo espunto questo riferimento al sacro, e se il sacro diventa il profitto e basta, sei destinato a perdere, e infatti noi perderemo. Carlo, senti, prima di perdere andiamo verso la conclusione. Hai fatto una pippa spaventosa, credo. Non lo No, so. io invece l'ho trovata una grande lezione, se proprio lo vuoi sapere. Senti, Carlo, anche perché è giusto librarsi in queste sfere così alte, perché non sono astratte o lontane da noi, ma sono quello che poi è alla base dei problemi che si creano nella vita di tutti i giorni, dei temi che vengono affrontati anche dalla politica, anche da questo partito. E a proposito di problemi, i treni. Quando c'era lui, caro lei, è la smentita più clamorosa del fatto che in Italia ci sia un ritorno al fascismo. Beh, questo ci commuove, specie, posso dire una cosa, io l'ho visto M, il figlio del secolo, No, cioè no. se tu gli togli l'audio, ma guarda anche gli spezzoni, se tu gli togli l'audio e ci metti sotto Bracardi che fa una delle sue intemerate, cioè è uguale. Infatti. È uguale. No, allora i treni... L'unico vero Mussolini credibile al cinema l'ha fatto Massimo Popolizio quando ha fatto Sono tornato. Guardatevi quello che è meglio. Comunque, dimmi allora, pure. I treni, la faccenda è molto semplice. Noi siamo il paese che si è genuflesso, grazie alla sinistra, alla famiglia Agnelli e successivamente agli ERC, che costruiscono tutto tranne che treni, e abbiamo organizzato la mobilità del paese esclusivamente su gomma. Questa è una cosa che sappiamo da una vita. Il problema è che la sinistra, quando gli dici questa cosa, dice no, ma non è vero, noi non abbiamo fatto nulla. Poi gli dici, ma scusa, non siete voi che volevate l'industrializzazione del sud con gli agglomerati operai per avere la lotta di classe, bla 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 bla? Allora, se tu hai costruito un paese, vi faccio notare che l'autostrada del Sole è stata costruita in 7 anni negli anni 60. Per fare l'alta velocità, l'altra sera sentivo la Paola De Micheli e francamente mi veniva voglia di andare lì e menargli, che rivendicava l'alta velocità. Necci l'hanno messo in galera, loro. Sì, è vero. L'hanno messo in galera, ok? Per fare l'alta velocità ci abbiamo messo 20 anni e ogni 2 per 3 hanno rotto le balle su... La cosa che non si dice è che le ferrovie dello Stato sono state largamente amministrate dalla sinistra. Guardate che la presidente di RFI era la Lorenzetti, l'ultima presidente RFI era la Lorenzetti, che era la presidente dell'Umbria e che era il braccio destro e sinistro di Massimo D'Alema. Cioè non è che stiamo parlando di robe... non è 100 anni fa, è una roba di 10 anni fa, 15 anni fa. I sindacalisti delle ferrovie contano di più di Salvini fra un po', ok? Allora, è vero che c'è una facilità di sistema, è vero che questo paese è lungo, è vero che c'è una disconnessione totale tra le linee di alta velocità e le linee dei pendolari, è vero che in alcune zone del paese, sto pensando alla Calabria, alla Basilicata, alla Sicilia, alla Sardegna, il treno è una specie di miraggio biblico, è tutto vero. In questo contesto voi aprite qualcosa come 1200 cantieri e pensate che non debba succedere nulla. L'errore che c'è stato, ed è effettivamente un errore, è non immaginare che aprendo tanti cantieri bisognava ridurre le corse, perché altrimenti a un certo punto il sistema andava avanti. Ma detto questo, perché i guasti sono cominciati dopo la sentenza di Palermo? E perché in determinate occasioni. Quindi posso dirlo, ha fatto benissimo le Ferrovie dello Stato, l'ufficio legale, a fare quella denuncia. Hanno fatto non bene, benissimo. Benissimo. Però fateci caso, dopo la sentenza di Palermo i treni non sono più viaggiati.
perché prima non succedeva niente. Carlo, quando qualcuno è andato in piazza dicendo che era giunto il momento della rivolta sociale e ha piazzato tutti i venerdì che Dio mette in terra, voi sapete che il venerdì è il giorno clou perché ci sono i pendolari che lavorano fuori, che tornano a casa, eccetera, eccetera, e ha pensato che tutti i venerdì che Dio mette in terra si fa sciopero, e poi c'è stata la sentenza di Palermo e poi sono cominciati i guasti. Tutto casuale? Assolutamente sì, per l'amor di Dio. Però, come diceva il divino Giulio Andreotti, a pensare male si fa peccato, ma qualche volta ci si piglia. E con questo, caro Carlo, io ti ringrazio e ci ritroviamo il 23. Certo. Benissimo. E prima quando torni da Strasburgo. Esatto, sì, perché mattina del 23 io dovrei tornare in Italia. Casomai facciamo da Strasburgo, che problema c'è? Perché no? Tanto ormai siamo nell'era di Skype, quindi lo Ma possiamo fare. chiami un attimo Musk e dici mi presti il satellite? Che problema c'è? È una buona idea. Carlo, grazie. Ciao Antonino, un abbraccione e complimenti per il libro. Mi raccomando, compratelo perché è una testimonianza straordinariamente efficace dell'imbecillità dei giorni nostri. Grazie. Anzi, è un antidoto all'imbecillità dei giorni nostri. Ciao. Ciao Carlo, grazie. Sigla e pausa. Avete ascoltato Ufficio Cambi. Te la linea. Grazie Lorenz, era il 1975, questi erano i computers con frutta fresca. Ebbene sì, ogni tanto vi mettiamo queste chicche e chicchette che arrivano da vecchi 45 giri, chissà poi se magari ogni tanto qualcuno di questi che facevano parte di questi gruppi prima o poi si faranno vivi e manderanno un messaggio. Allora è arrivata una zappa da un ascoltatore, ascoltatrice, non sappiamo. Buonasera, scusate se ormai è tardi, manca poco alla chiusura del programma. Vorrei porvi una domanda veloce. Voi che ne pensate del cambio della parola non ci indurre in tentazione con non abbandonarci alla tentazione del Padre Nostro? Io non sono d'accordo, non vedo perché cambiare con la preghiera che ci ha insegnato nostro Signore. Ma infatti non è stata cambiata. Ho qui sotto mano la risposta
del teologo Don Giuseppe Pulcinelli su Famiglia Cristiana, che spiega perché è stata cambiata la traduzione, non il testo. Nell'originale greco del Padre Nostro, o meglio, nell'originale greco, perché le scritture arrivano, nascono con, come si dice, i primi testi nascono in aramaico, poi passano nel greco, poi San Girolamo fa la Vulgata, che è in latino. Nell'originale greco c'è il verbo eisenenkes, che significa immettere, introdurre. Ma si vuol forse dire che Dio spinge l'uomo verso il male, la tentazione, e quindi gli chiede di non farlo? In realtà, alla luce di altri passi della scrittura, Dio non tenta nessuno, si può e si deve dare un'altra spiegazione. Il verbo greco probabilmente traduce in modo approssimativo un originale semitico che va compreso in base a testi come il Salmo 104. Non lasciare che il mio cuore si pieghi al male e compia azioni inique con i peccatori. Il senso dell'invocazione è dunque non ci lasciare entrare e soccombere nella tentazione. Speriamo che presto venga adottata anche nella liturgia la versione ufficiale CEI 2008 che ha corretto con non abbandonarci alla tentazione, perché questa è una risposta del settembre 2017, poi infatti è stata adottata la forma non abbandonarci alla tentazione. Va bene, 0292947222 se volete intervenire per telefono, ma credo ci sia una telefonata. Pronto, chi è là? Eccomi, Michele Caruso. Ciao Michele. Buonasera Antonino, Zoom, il drive time in mezzo ai fatti, l'infotainment su Radio Libertà, la Talk Radio. Mi pregio come al solito di intervenire con il mio editoriale in questo programma. Vai pure. Del microfono d'oro dell'edizione scorsa. Ecco qui, dunque. Intanto un saluto da Brest Oblige, Madame Monsieur, con molto voto, va bien? Tutto bene, tutto bene. Oh là là. Il punto di Michele Caruso. Vai. La Camera ha approvato, dando così via libera, alla separazione delle carriere. È il primo dei passaggi parlamentari necessari per l'ok al disegno di legge costituzionale. Si modifica infatti il titolo quarto della Costituzione tout court con l'obiettivo in primis di separare, lontano da ogni iubris, le carriere dei magistrati, requirenti e giudicanti. A tal fine, vengono previsti due CSM, il Consiglio Superiore della Magistratura Giudicante e il Consiglio Superiore della Magistratura Requirente. Ulteriori novità sono i componenti dei CSM estratti a sorte all'istruzione di un'aula di alta corte disciplinare. Durante il voto era presente il Guardasigilli, il Ministro di Grazia e di Giustizia Carlo Nordio. L'Associazione Nazionale Magistrati è un sindacato rispettabilissimo come tutti gli altri sindacati, ammette. Personalmente lui non ha buoni rapporti personali con i suoi componenti, a cominciare dal suo presidente Santa Lucia, ha detto il ministro uscendo dall'aula della Camera. Tutti hanno il diritto e il dovere di esprimere le loro opinioni anche se dissenzienti, democraticamente. È auspica che vi sia un'argomentazione razionale dei pro e contro spiegata semplicemente, non in termini polemici o apodittici, e tantomeno con processi alle intenzioni, come si è fatto dicendo che la riforma prima o dopo sottoporrà il PM all'esecutivo, cosa che è radicalmente esclusa. La madre delle riforme, che è la separazione delle carriere e soprattutto l'istituzione dell'Alta Corte di Giustizia e il sorteggio dei magistrati, avrà a seguire tutta una serie di conseguenze positive per la stessa magistratura. La magistratura oggi è indipendente dal potere esecutivo e deve esserlo e lo resterà, ma non è affatto indipendente su stesso. Vado a concludere, così concediamo gentilmente con un saluto. I magistrati dipendono oggi dalla sedimentazione correntizia che li tiene sotto tutela, secondo la Cassazione che fece nella separazione dei tre poteri nello spirito delle leggi Montesquieu, che il potere legislativo spetta al Parlamento, quello esecutivo al governo e quello giudiziario appunto al Consiglio Superiore della Magistratura. E dunque non una magistratura politicizzata. In questo modo si vincolerà e si spetterà questo legame patologico che unisce elettore ed eletto e che trova la sua manifestazione più patologica nell'ambito della sezione disciplinare. Il ministro della Giustizia Carlo Nordio al question time al Senato, per il quale lui ha asserito che finché ci sarà un giudice che è composto da persone elette dai giudicanti, questa cosa resterà così e si cercherà di volerla spezzare. Ecco, io sono dalla parte di Montesquieu che nello spirito delle leggi appunto
ripartiva i tre poteri, legislativo, esecutivo e giudiziario, senza che ci fosse l'ingerenza dell'uno in un altro. Che cosa ne pensa Antonino? Da Michele Caruso, grazie e buon weekend. Allora, io penso molto semplicemente quello che pensava Giovanni Falcone di questa cosa, che la separazione delle carriere era utile e necessaria, e se lo diceva lui io ci credo, punto. È inutile che stiamo ancora a fare i discorsi, lo voleva la P2, lo voleva questo, lo voleva quello. Sappiate che Hitler quando usciva per strada diceva come va? Bene, grazie. Quindi quando voi dite come va? Bene, grazie, evidentemente siete dei nazisti sopiti. Cioè il concetto è molto semplice. Se l'idea è buona non importa da chi venga. Nel caso di Giovanni Falcone mi importa e come, perché un eroe come lui era pienamente convinto di questa cosa. Per cui basta con queste storie. Tra l'altro stasera avremmo dovuto avere l'onorevole Nicolò Ottaviani, per il cui Parlamento purtroppo non siamo riusciti a entrare in contatto con lui, ma proprio lui ci avrebbe spiegato da giurista quale egli è, ci avrebbe spiegato appunto il contenuto di questa riforma della magistratura. È una riforma che la politica può fare, d'altronde, tra l'altro io non vedo questo terrore, ma poi si finisce con il PM che prende gli ordini dal Parlamento. Beh, all'Assemblea Costituente l'idea che il PM potesse prendere delle direttive dal Parlamento non era stata sostenuta da un pericoloso fascista, ma da Piero Calamandrei. Per cui, quando si discuteva dell'impianto dello Stato, come vedete c'è stata gente che ha avanzato proposte del genere. Per quale motivo non si possono applicare? Erano cose che c'erano già nell'aria allora, sono cose che evidentemente possono aiutare ad avere una magistratura più veloce, snella, obiettiva, efficace ed efficiente. La politica ha il diritto di fare tutte le riforme che vuole. Questo governo riposa su una maggioranza che ha ricevuto un ampio e chiaro mandato dagli elettori. Questo è quello che la maggioranza degli italiani vuole, altrimenti avrebbero votato per altri. Però c'è stata una grande astensione, quindi in realtà non è la maggioranza degli italiani. Quelli che non hanno parlato vuol dire che sono d'accordo. Vuol dire che gli sta bene, se no andavano a votare e votavano qualsiasi altra cosa. Funziona così in democrazia, funziona così. Bene, allora, or dunque, si sono fatte le 19:44, io ringrazio tutti voi per questa splendida serata, ci ritroviamo domani alle ore 17:30 per Chilometro Zoom con Lorenzo Viviani. Ne vedrete ancora una volta delle belle, perché sapete che siamo una adorabile coppia di svitati. Detto ciò, vabbè. Detto ciò, la chiudiamo qui. Io ringrazio tutti voi, ci salutiamo con i Nomadi, noi non ci saremo, del 1966, no, domani alle 17:30 vi prometto che ci saremo. Grazie ancora per essere stati con noi e ricordate che malgrado tutto, the best is yet to come, il meglio deve ancora venire. Vi ha parlato Antonino Danna, buonasera. Avete ascoltato Zoom, il drive time in mezzo ai fatti.